evidente che dobbiamo rivedere qualcosa con questo individuo. Per perdere tempo, se no lo sai quella del francese. Allora, tocca a loro due persone che convivono realmente nella vita, non è una coppia di fatto, ma semplicemente due amici che hanno deciso di passare il loro futuro qui a Bari. Alberto e Flavio, in uno degli sketch più famosi di Jerry Lewis, rivisto è corretto, anzi scorretto. La battuta che per una notte intera avete studiato. Se la puoi ridire. Formato file non supportato. Wow!